telespettatori, eccoci al consueto appuntamento con la rubrica Family, Salute e Benessere. Oggi è nostro gradito ospite, lo abbiamo raggiunto via Skype, il dottor Gabriele Beltrame, che è presidente dell'Ordine dei Farmacisti di Udine. Buongiorno dottor Beltrame, grazie per aver accolto il nostro invito. Sappiamo che le farmacie in questo momento sono, no, nelle farmacie c'è tanto lavoro per dare risposte non solo chiaramente ai clienti che arrivano abitualmente in farmacia, ma soprattutto per la questione dei tamponi. Vediamo se ce l'abbiamo in linea. Dottor Beltrame, mi sente? Buongiorno, buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Buongiorno, ecco, io ho già esordito dicendo che una grande mole di lavoro in questo periodo nelle farmacie della provincia di Udine, dell'ex provincia di Udine. In questo momento sicuramente stiamo lavorando tanto, stiamo cercando di dare una risposta e la stiamo dando a tutte le persone che hanno bisogno del passaporto verde per poter accedere al posto di lavoro senza essere vaccinati. Abbiamo svolto la scorsa settimana in 7 giorni 90.000 tamponi. Questo le fa capire che si tratta di una mole di lavoro importante che ci impegna quotidianamente. La penultima settimana di ottobre abbiamo analizzato circa diciamo un numero molto importante di persone. Lo abbiamo fatto anche nel seguire dei tempi e purtroppo stiamo notando che c'è un aumento del numero dei positivi. Ecco, dobbiamo ricordare ai nostri telespettatori che chi si rivolge chiaramente alla farmacia deve essere asintomatico. Dico bene, dottor Beltrame? Assolutamente sì, si tratta di uno screening riservato ai soggetti asintomatici. Chi presenta sintomi, ha qualche linea di febbre o ha avuto contatto con persone positive negli ultimi 10 giorni non può venire in farmacia. Deve recarsi presso le strutture dedicate e prendere contatto eventualmente con il proprio medico di medicina generale. Ecco, e da questo deriva la differenza, l'enorme differenza fra i positivi rilevati con i test antigenici rispetto ai test molecolari. A parte che sappiamo che anche per quanto riguarda i test antigenici ci sono sia tanti falsi positivi che tanti falsi negativi. Questo è vero, però i test della farmacia sono test assolutamente affidabili ed è abbastanza raro trovare falsi positivi. Immediatamente, appena eseguito il test, in pochi minuti ci si rende conto di un'eventuale positività. Noi abbiamo riscontrato 470 positivi nella prima settimana di novembre nella nostra regione, 106 solo lunedì. Ecco, e tutti chiaramente asintomatici, quelli, perché lei mi ha detto che si può accedere appunto alla farmacia solo se si è asintomatici. Generalmente sì, purtroppo ci sono delle persone che si presentano forse perché non sono a conoscenza di quelle che sono, di quella che è, diciamo, la maniera corretta di porsi di fronte al tampone in farmacia, si presentano comunque con sintomi e avvertono il personale dedicato solo dopo aver fatto il tampone. Può capitare. Ecco, e da qui il rischio anche per il personale praticamente delle farmacie, perché è inutile negarlo, no? Che essere a contatto. Corriamo dei rischi anche importanti, ma adottiamo tutti i protocolli naturalmente necessari per evitare contagi al personale e anche per operare in sicurezza per l'utenza.
Ecco, perché in generale nelle farmacie il servizio com'è organizzato? Come si sono organizzate le farmacie di Udine e della zona appunto dell'Udinese? Hanno Allora, organizzato dei percorsi? ci sono delle strutture dedicate all'esecuzione del tampone che di solito si trovano al di fuori degli ambienti di lavoro della farmacia. Quindi questo permette eventualmente una sanificazione immediata e nessuna contaminazione all'interno della struttura di distribuzione del farmaco. La prenotazione avviene da parte dei cittadini ormai via online attraverso il sito www.tamponinfarmacia.fvg.it e quindi da questo punto di vista siamo sollevati dalle continue telefonate che per alcuni giorni hanno reso difficile anche lo svolgimento del lavoro perché tutti chiamavano per prenotarsi e ora per fortuna lo fanno in maniera autonoma. Naturalmente ogni qualvolta venga eseguito un tampone procediamo con sanificazione e pulizia, usufruiamo di camici, cuffie, guanti, mascherine, visiere, tutto quello che è necessario per evitare il contagio. Dopo un quarto d'ora le persone sanno di poter accedere al risultato e dopo mezz'ora circa ricevono autonomamente sul loro cellulare un codice che gli permette di scaricare il Green Pass. Ecco, comunque il personale delle farmacie sta correndo dei rischi importanti in sostanza, no? Essendosi prestato appunto sì, a fare... Indubbiamente sì, sì, perché veniamo a contatto con persone che potenzialmente potrebbero essere ammalate e non lo sappiamo fino a quando non abbiamo eseguito il test. Quindi collaboratori e titolari in questo momento dei rischi li stanno correndo. Sappiamo bene come il contagio tra sanitari sia in aumento proprio per questi contatti. Senta, Un altro... sì, prego. Mi permetto di dire una cosa sola, c'è la possibilità anche da parte delle persone in maniera diciamo autonoma a casa di eseguire dei test che vengono chiamati appunto di autoanalisi per capire se sono positivi al Covid. Noi farmacisti vediamo questa possibilità anche con un po' di timore perché potrebbe servire a nascondere un'eventuale positività. Quindi raccomandiamo al momento della dispensazione di questi prodotti di prendere contatto immediatamente con il Dipartimento di Prevenzione e eventualmente con il medico di medicina generale qualora il risultato fosse positivo, anche se da un test di autodiagnosi in casa. Senta, ci sono anche fra i farmacisti delle persone chiaramente che non intendono sottoporsi a vaccino. Le risulta quante siano state sospese in questo periodo, il numero? Perché allora, fino all'altro giorno erano a Udine una decina complessivamente, dico bene? Esatto, confermo questo dato. Sono circa 10 colleghi che sono stati sospesi. L'accertamento della mancanza della vaccinazione viene fatto dall'azienda sanitaria che poi trasmette all'ordine questo dato. La nostra sospensione è un atto dovuto previsto dalla legge che dobbiamo adottare dopo aver preso atto appunto della segnalazione, deliberando di conseguenza. E comunque rimangono sospesi fino a quando non decidono appunto eventualmente di vaccinarsi oppure fino al 31 di dicembre.
Allora, sottoponendosi alla vaccinazione, immediatamente fanno decadere la sospensione, la quale comunque è in atto solo ed esclusivamente fino al 31 dicembre, salvo proroghe. Mi piace comunque sottolineare che sono molto pochi i farmacisti non vaccinati. Come dicevo, 10 sospensioni rispetto a un totale nella nostra provincia di 600 professionisti. Senta, dottor Beltrame, per concludere, visto che abbiamo ancora poco più di un minuto a disposizione, ecco, lei mi stava parlando del tampone, fra virgolette, fai da te. È possibile appunto farselo in casa? Come funziona? È possibile acquistare in farmacia tamponi salivari o nasofaringei per autodiagnosi, che poi in casa si possono autonomamente fare. Questo genere di tamponi però non garantisce nessuna possibilità di ottenimento di Green Pass, quindi è solamente una ricerca personale. Qualora le persone risultassero positive, è importante che non nascondano questo dato, ma immediatamente prendano contatto con l'istituzione sanitaria, lo comunichino in modo tale da porsi in quarantena naturalmente volontaria in attesa poi dei tamponi molecolari per gli accertamenti dovuti. Bene, dottor Beltrame, io non posso fare altro perché siamo già in chiusura di trasmissione, il tempo vola. So che vi siete preparati già tutti anche per, cioè o molti di voi, si sono preparati anche per dare una mano per le vaccinazioni, quindi a breve darete il via anche a questo servizio e poi chiudiamo. Abbiamo dimostrato di essere fondamentali per il servizio sanitario nazionale e regionale in tutto il corso della pandemia. L'ultimo capitolo sarà sicuramente, ora che siamo formati, preparati e abilitati, anche la vaccinazione. Grazie, grazie dottor Beltrame. Magari ci aggiorniamo fra qualche giorno, no? Fra un po' di tempo ci aggiorniamo per capire come sta evolvendo o involvendo la situazione. Grazie per essere stato con noi, ringrazio anche i nostri amici telespettatori per averci seguito. Noi con la rubrica Family, Salute e Benessere ci vediamo martedì prossimo sempre alle 13:15. Arrivederci.